Sono stanco, non so perché ho deciso di fare sta cosa. Non la farò mai più. This is a mellow beat. Ciao a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Sono molto incazzato. Chi mi segue su Instagram sa il perché. Se non mi segui su Instagram, vai a seguirmi su Instagram. E quindi ho pensato, perché non fare la reaction a Giovane Rondo di Rondo da Sosa? In modo tale da sfogare tutto il nervoso che ho in corpo. Sono anche raffreddato, penso che dalla voce si possa sentire. Mettiamo le cose in chiaro. Rondo da Sosa è un artista che odio. Non mi piace sia musicalmente che soprattutto il suo personaggio. I motivi sono molteplici, partendo dal beef con Gallagher, all'infamata che ha fatto con Gallagher, con quella che ora è la fidanzata dei Rosa Chemical, i creep a Milano, copiare Pop Smoke, insomma. Un botto di motivi. Detto questo, aggiungo anche che se durante la reaction, però, qualche pezzo dovesse piacermi, io non esiterei a dirlo, perché quando poi vado ad ascoltare un progetto, io ascolto la musica senza pensare a chi l'ha fatta. Questa è la tracklist, 7 tracce, interamente prodotto da Ava, Fit, Capoplaza, Shiva, Vale Pine ed Abby6. Alla grandissima, io partirei subito con la prima traccia, Giovane Rondo. Giovane Rondo dalle trenches, forever sul collo, ma non esiste un per sempre, saremo giovani per sempre. Mi sono fatto forte senza un padre presente. OTF come Lil Durk, la tua bitch, pop up boy. Sul TG non ci torno, per ogni slime un processo. Faga gli ops, ho pensato a Messi. Baby mom, vesto blu, creep bang fa su. Sono ancora tra i miei. Tu dimmi chi sei, tu dimmi chi sei, tu dimmi chi sei. Vesto blu, creep gang, fuck su. Io non so che dire, cioè questo veramente si crede un creep. Mi spiegate il senso di credersi un creep ed essere europeo, italiano, di Milano? Cioè che cazzo vuol dire? Vabbè, fuck su V perché i Blood si salutano proprio gridando su V, cioè tipo bella. Per il resto una precisazione che volevo fare è che Rondo da Sosa musicalmente non è malissimo, nel senso che lui suona, però il più delle volte suona perché copia pari pari altri artisti. Ora non so se è una mia impressione, ma la prima parte della canzone mi è sembrata praticamente una strofa di Lazza. Passiamo alla seconda traccia, Young Shit feat. Il mio fratello all'angolo studiava per emergere, i miei ricordi bruciavano, mio padre sempre assente, io seduto dalla preside, non soldi per l'affitto. Rollo e Shiva, questa roba è la Young Shit. Questo jazz squilla senza precedenti. Un mio fra, vorrebbe cambiare i mezzi. Sport in play come il derby, ma è su un Audi che scuro. voce Non so chi sei, fastidiosa, qual diablo non fa paura a nessuno. 38 al lato del mio big bro, giuro non la clicco. Il mio destino è scritto, benzina nel litro. Ronde Shiva come Inter Milan, fuck i minorile. Questa canzone è l'unione di due artisti generici come il cazzo che danno vita ad una traccia generica e di plastica. Non mi ha dato un cazzo sentirla. Shiva, io non so perché, ma ogni volta che lo sento rappare, c'ha una voce fastidiosa che non so a questo punto se è proprio la sua voce che fa cagare o se chi li mixa le tracce gli applica sempre un autotune di merda. Ma la cosa che proprio mi fa più incazzare di tutto questo è che loro, vabbè, sono due artisti emergenti, collaborano, fanno la loro musica, io non me l'ascolto, qualcuno se l'ascolta, buon per loro, sti cazzi. Ma che poi devono tryhardare, mi devo leggere i commenti su Instagram, Rondo e Shiva come Polo G e Lil TJ. Polo G e Lil TJ, Rondo e Shiva. Passiamo alla numero 3, trap. Questo è un flow di Lil Gotit. Siamo sempre al solito punto. Musicalmente sta traccia non suona neanche malissimo, ma il fatto è che è una copia spudorata di una qualunque canzone di Lil Gotit e Lil Kid. Per non parlare della produzione, che potrebbe essere un qualsiasi type beat di Lil Baby, Gunna, Lil Kid, Lil Gotit e via dicendo. Quindi quello che dico io da sempre, che cazzo mi ascolta a fare Rondo da Sosa se voglio una canzone su questo mood? Mi vado ad ascoltare una di Lil Kid e Lil Gotit. Però Rondo da Sosa in Italia funziona, perché? Perché a malapena qui sappiamo chi sono Lil Kid e Lil Gotit. Quindi l'italiano che ascolta poco rap americano l'ascolta e fa: wow,
No, che bomba questa! Però in realtà non sa che in America ci sono 200.000 rapper che rappano in questa maniera. Passiamo alla numero 4, Slat. This is my soul. È diventato Young Boy, ma lei ama il mio slam. Prima chiamava il mio slam, ora chiamo il mio slam. C'ho l'ingua con me, vuole popolare per Trondo, sei la new wave, come ero di Rich Rodway. Ci stavo male nella mia stanza, mi ricordo non mangiavo niente. Faccio sempre America, siamo a Milano, ancora me lo sughi dal mio primo pezzo. E dove vuoi andare non sei di Chicago, sei solo un coglione che vende al parchetto, ok. Moncler, no, ma sono stanco, non so perché ho deciso di fare sta cosa. Non la farò mai più. È sempre quello il punto. Perché mi dovrei ascoltare questa canzone, non un'americana, visto che è totalmente scopiazzata? Avevo anche sentito dire che questa fosse la più valida dell'album, però onestamente non mi ha lasciato nulla. Cioè è una traccia che non mi riascolterei mai. Ma poi magari il problema è mio, che ho un orecchio che ascolta per lo più rap americano, quindi questa roba mi sembra uguale, se non la copia fatta male, di altri pezzi, e non mi va di ascoltarla. Per uno che non conosce il rap americano, magari questa è fuoco puro. Più sto ascoltando sto album, proprio più non mi rimane nulla, cioè proprio a livello di sonorità, di testi, un cazzo. Numero 5, Baby. Baby, sono qui di fianco a te, morirò con te, morirò con te. Abito in case Haller, non so perché siamo insieme, non ti potrò mai comprare tutto quello che vuoi avere. Ma che fastidio sto flow, me ne sto. Ora sono ricco e ne vado fiero. Le mie paure, le tue sono niente, finché siamo in due, finché siamo in due. Mamma mia, sta canzone è stato un laceramento di coglioni. Sentire parlare questo di amore per 2 minuti e mezzo, 3, quanto cazzo dura, con sto autotune fastidiosissimo, con sti flow risentiti e risentiti e risentiti. Uccidetemi. No, non per nulla, Rondo avrà 18-19 anni, i temi di cui parlare, bene o male, sono quelli e quelli. Però mi sembra veramente una canzone da ascoltarsi con una ritardata con cui stai insieme, che fai drippiamo come Offset e Cardi B. Per uno un po' più grande, per un po' più grande sto intendendo io, 21 anni, che comunque non è che ce ne ho 40, però sta canzone mi fa un po' ridere. Traccia numero 6, Southside. Non starò a guardare adesso che lo posso fare, che subito di balla si gira tutto il locale. Con i miei gioielli devo pensare a brillare, trasformando i soldi in questo pacco da così locale. Ora con le G sulla cinta, Air Max bianca, la mia sola brilla. Mula come 2K, VPF a 30 con i miei. Manda a casa una tattica, rip shit come Blueface. Non entro nel club, vai, diciamoli tutti. Un anno fa, su un'auto rubata 110 all'ora, il mio ski sembra che sia Vin Diesel. Siamo cresciuti affamati, rubavamo i cioccolatini dell'Ida. Poi sono state rapine, nelle cantine c'è un ferro che uccide. Allora, per prima cosa, Southside di che? Di cosa cazzo siete il Southside? Dell'Olanda? Cioè, che senso ha? Cioè, Lil Baby ha fatto una canzone in Southside, cioè il Rondo della Sosa, facciamola anche noi, siamo il Southside. Ma di cosa? Milano, San Siro, che cazzo di Southside siete? Tralasciando questo, calmandoci, una delle cose che più mi infastidisce è questo tryhardare. Cioè, Rondo in 4 barre, ora vi leggo cosa ha scritto. Stick in tasca come fosse Chirac, mula come 2K, 4PF, Atlanta coi miei, mando a casa una Totiana, creep shit come Blueface. Ale, li abbiamo detti tutti! Poi il ritornello di Vale Pine che... vabbè. E AB6 onestamente non mi è dispiaciuto del tutto, qualcosa mi piace, ma il punto è che pure lui nella sua strofa ci sono parti troppo tryhardate. Questi parlano di armi come se a casa avessero l'AK, l'11, le 223, Smith & Wesson, la 38, cioè no. Passiamo all'ultima traccia, per grazia di Dio, Dolore. Ricordando in cicatrice, è perché hai lottato. Non mi taglio le vene, la Cristo. La domenica in chiesa, scambi segni di pace. Ma nel mondo rimane. Non pensare a ciò che è fuori, importa ciò che è dentro. Ti sarò sempre vicino, cammino, anche se non mi vedrà. Difficile dormire quando sai qualcosa dentro, che non puoi toglierlo da te stesso. Non sei malato, sei solo diverso. Diverso da tutto questo. Questa, scusate, ma è proprio stata noiosa dal primo secondo all'ultimo. Onestamente, io non ci trovo tutto quello che un sacco di gente ci trova in questo Rondo da Sosa. Mi sembra abbastanza generico. Musicalmente l'intero EP non suona male, nel senso che c'ha un sound anche abbastanza curato, però ripetitivo e scopiazzato qua e là. Quindi io ho ascoltato l'album di un artista che ora, tralasciando il personaggio, parlando proprio solo della musica, è valido. Però forse è troppo
troppo acerbo per fare già un lavoro ufficiale come può essere anche un solo EP di 7 tracce, perché a livello di personalità io ne ho vista 0. È la copia della copia. Poi se ci aggiungiamo anche il personaggio, ovvero che mi sento dire queste cose da una persona che è tryhard dei Creep e tutto il resto, allora sto album mi fa proprio vomitare. Detto questo, voi cosa ne pensate dell'album e cosa ne pensate di Rondo da Sosa, del suo personaggio, ma anche solo della musica? Fatemelo sapere qui sotto in un commento. Se il video vi è piaciuto mettete un mi piace, condividetelo con gli amici, iscrivetevi al canale se non lo siete. Io sono stanco, non vedo l'ora di chiudere sto video, editarlo e pubblicarlo per non sentire mai più parlare di Rondo da Sosa. Noi ci vediamo con un prossimo video. Slap!